Buonasera, di Florbella e Spanca, essere poeta. Essere poeta è essere più alto, è essere più grande degli uomini, mordere come si bacia, è essere mendico e dare come se si fosse il re del regno, di qua e oltre il dolore, è avere di mille desideri lo splendore e non sapere nemmeno che si desidera, è avere qua dentro un astro che fiammeggia, è avere artigli e ali di gondor, è avere fame, è avere sete d'infinito, per elmo mattine d'oro e di seta, è condensare il mondo in un sol grido. Ed è amarti così, perdutamente, ed è che tu sia anima e sangue e vita in me e dirlo cantando a tutti.